Madre Che incredibile storia pensarti lì poco più che infante Tu stessa giovane e nuova al mondo A appascere il salvatore Già che nuova non fosti mai alla grazia che diedeti il cielo E poi pensarti nei terribili istanti che quel bimbo divenuto uomo Condussero alla croce, alla morte redentrice E tu, matura e fortificata donna Seguisti il disuman supplizio dalla tortura all'estrema pena Dilaniata da dolor che invoca al Dio pietà Ma che sa ad essa non esser l'ora I, vigittata in lacrime tra polvere e sassi del Golgotha Toccasti il vertice della sofferenza umana Che sol cresciuta con Dio sostener porria Com'è stupendo pensare che la donna forte qualcolè evidente Il figlio morire all'ora terza Presentata al figlio Giovanni Divenne madre dell'uomo La tenera e delicata fanciulla della mangiatoia La notte del Natale Divenne madre di Dio La notte del Natale La notte del Natale La notte del Natale